Olè, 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 olè. È finita ragazzi, cioè in verità la partita è finita già da ieri, però ragazzi, campioni d'Europa, campioni d'Europa, campioni d'Europa. Aspetta, intanto ragazzi un attimino cerco di vedere se riesco. Aspettate, raga. Prima di iniziare col video volevo vedere se riuscivo a mettermi bene, visto che non mi vedete, vabbè. Ragazzi, non mi vedete proprio bene, però vabbè, dai. Campioni, ragazzi! Campioni! Campioni d'Europa, ragazzi! Campioni d'Europa! Ragazzi, che dire, è stata veramente una partita bellissima, ragazzi. Bellissima, ragazzi. Una soddisfazione incredibile, ragazzi. Una soddisfazione incredibile per questa Italia che ci ha fatto emozionare in tutto questo europeo e che alla fine vince questo europeo meritatamente, ragazzi, perché ragazzi, parliamoci chiaro, questo europeo l'Italia ha meritato ampiamente di vincerlo, ragazzi. Per l'anno perché cosa è successo in questi 2 anni, per cosa era successo 3 anni fa con i mondiali, che non siamo riusciti ad andare ai mondiali. E sicuramente ci meritavamo, volevamo rifarci. E vincere questo europeo, ragazzi, sicuramente è una grandissima soddisfazione, ragazzi, perché parliamoci chiaro, ragazzi, nessuno ci credeva forse che questa Italia potesse vincere gli europei, ragazzi, parliamoci chiaro. Cioè, le squadre favorite erano sostanzialmente Francia, Belgio, Spagna e proprio l'Inghilterra, le quattro squadre più forti forse che potevano vincere questo europeo, questa edizione di Euro 2020. Ma alla fine, ragazzi, non importa quanto c'è, se la Francia può avere anche tutti i fenomeni che vuole, però la Francia in questo europeo ha fatto l'errore di sottovalutare la partita con la Svizzera. Come è successo a tante big di questi europei, ragazzi, perché è successo alla Francia, è successo proprio all'Inghilterra ieri, ma gli sta bene, ragazzi, è successo proprio all'Inghilterra con la finale, è successo al Belgio e quindi sicuramente, ragazzi, adesso c'è veramente questo europeo, ragazzi, è stata una soddisfazione incredibile, ragazzi, riuscire a vincere questo europeo dopo comunque l'anno che abbiamo passato e vincere questo europeo in casa dell'Inghilterra è ancora più bello. A vincerlo a casa loro dopo comunque che gli inglesi già erano già sul carro dei vincitori e invece non sono riusciti a vincere e hanno perso i calci di rigore. È stata veramente una goduria perché gli inglesi hanno come al solito avuto il solito loro atteggiamento, il loro solito atteggiamento, quello di diciamo da fighi e l'hanno pagato a caro prezzo, ragazzi, l'hanno pagato a caro prezzo e l'europeo volevano vincerlo, ma l'hanno preso in quel posto i tifosi inglesi e godo ragazzi perché le dichiarazioni dei vari giocatori dell'Inghilterra, tra cui Neville, tra cui Rio Ferdinand, tra cui anche tra l'altro Stones, no, aspetta chi? Non mi ricordo un giocatore inglese che ha detto saremo 10 volte più preparati dell'Italia. Sì, ok, però poi hanno perso. Quindi ragazzi se lo meritano i tifosi inglesi perché i tifosi inglesi sono solo degli sbruffoni e se lo meritano i tifosi inglesi. Se lo meritano perché i tifosi inglesi sono degli sbruffoni e se lo meritano, punto, se lo meritano. Questa partita, ragazzi, non importa, sì, abbiamo preso gol dopo i primi 2 minuti, ma ragazzi, abbiamo preso gol, ma non è che siamo crollati, che abbiamo preso gol e abbiamo ricevuto il contraccolpo, cioè abbiamo ricevuto, cioè,
quel gol lì, ragazzi, non ci ha per niente condizionati. Siamo andati avanti a fare il nostro gioco e abbiamo pareggiato meritatamente con Bonucci. E poi abbiamo sfiorato anche il gol con Berardi, ragazzi. Grande azione. Abbiamo preso quel gol dopo 2 minuti, diciamo che un pochetto era un po' iniziata molto male. Il gol preso subito dopo 2 minuti. È logico che la partita si stava mettendo sul piano in favore dell'Inghilterra. Ma alla fine gli inglesi hanno fatto il solito errore, cioè quello di sottovalutare la partita. E infatti hanno perso meritatamente, ragazzi. Hanno perso meritatamente. E adesso voglio dire una cosa. Voglio dire una cosa, intanto sventolo la bandiera, ragazzi. Sventolo la bandiera. Ieri non ho potuto fare il video, ragazzi, perché stavo festeggiando, eravamo sul maxi schermo, quindi ragazzi non c'avevo il tablet e non ho potuto fare il video, se no l'avrei fatto, ragazzi. Sarebbe stato veramente un delirio, un casino, sarebbe stato fighissimo fare il video subito dopo la partita. E voglio dire una cosa, ragazzi. Adesso vorrei tanto sapere dove sono quei tifosi, cioè alcuni tifosi, alcuni che criticavano Chiellini per essere un giocatore vecchio. Ragazzi, cioè, ok, Chiellini non è più un giocatore giovane, questo non lo metto in dubbio. Però ragazzi, cioè, anche ieri avete visto che partita ha fatto Chiello. Cioè, ragazzi, cioè, un giocatore del genere criticato, molto criticato, che è riuscito a vincere il suo primo europeo, perché questo è il suo primo europeo che vince con la maglia dell'Italia. E sicuramente adesso Chiellini, diciamo, si è un po' preso la vendetta, si è un po' preso la rivincita su quei tifosi che lo insultavano. E io sono contento per lui, ragazzi, perché Chiello è un giocatore che mm, ok, lo ammetto, anch'io ho avuto qualcosa da ridire magari su Chiellini durante la stagione con la Juve, però Chiello è Chiello, ragazzi, ieri ha fatto una partita fantastica, non ha mai lasciato spazio ai giocatori inglesi, tranne sul gol dell'1-0 dove forse lì la difesa ha veramente avuto una brutta disattenzione che ha permesso all'Inghilterra di andare in vantaggio, ma poi sostanzialmente la difesa è stata perfetta. Ragazzi, cioè, io sono veramente felicissimo, felicissimo per questa vittoria degli europei. Adesso, ragazzi, festeggiamo tutti insieme, ragazzi, festeggiamo tutti insieme questo fantastico trionfo, questo trionfo fantastico ed emozionante. E adesso, ragazzi, beh, andiamo a festeggiarci. Abbiamo già festeggiato ieri, ma io festeggio ancora. Io voglio ancora festeggiare, ragazzi. Ole, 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 ole.